Può fare una cosa? Può fare una cosa? Può fare una cosa? Devo perdere? No, vediamo che ti concentro Certo, hai ragione Hai ragione a rientrare Allora, fammi scegliere gli occhi Tu male l'occhio L'altriano è un po' Sì, vado bene Metti le piazze No, no, no Ma no, ho capito No, no Almeno viene inizio Sì, è rotto Ormai metteranno Non ti preoccupare Non ti preoccupare Non parteciperà questa volta, ma Prossimamente Non vedrete Certo In questo momento Sto giocando due uomini No In nervo sento parecchio Rampa Poi l'uomo Poi l'uomo Quattro parte Uno, due, tre Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Dunque per lì Un po' Un po' Nei Un po' Sei Qua Uuuu Buongiorno! Buongiorno! Pag. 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 Ah, ma il culato, madonna, siamo riusciti per il tuo cuore. La sede! Il gioco dove c'è lì che deve venire. Madonna! Sto a sparare! Tu vuoi? Ma porca la tua destra! Sì, sì, è semplice. La sega. Ma non dicevo che la Veronica ma chi è? Non che c'è la pinta. Cosa? K avrebbe hacce il tuo cuore? Si, ma... Hai già, ma... Ma io ho, ma no... No, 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 no! Ma io ho visto... Ti ti sono testi! E questo? Si prendete anche il tuo cuore. Scusa, c'è una mosso. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.